Ed eccoci qua, eccoci qua, sempre di notte, sempre in silenzio e sempre con il microfono e la cam accesi. Allora è passata mezzanotte da un po' e fuori sta piovendo. Personalmente, se fossi il padrone del mondo, vieterei la pioggia a mezzanotte. E lo so che molti di voi adesso potrebbero dirmi che dormono bene con la pioggia, che magari il ticchettio della pioggia sui balconi, sulle finestre, sulle tapparelle, eccetera, eccetera. Perché la pioggia, mi direte, concilia il sonno. Il problema è che la pioggia a mezzanotte a me concilia i pensieri, che non è assolutamente un bene. Cioè, sia ben chiaro, non è un bene. Come ben sapete, i miei pensieri di notte si risvegliano, modello zombie, hanno fame. E si incazzano, fanno strepito, saltano, urlano, fanno casino insomma. Però nel casino si perdono. E' come se volessero a tutti i costi dire qualcosa, però prendendosi a pugni mi lasciano, tra virgolette, un po' in pace. Invece se i pensieri con la pioggia succedono proprio l'opposto, non prendono sonno, sia ben chiaro. Se ne stanno tranquilli, in fila, e aspettano il loro turno per farmi domande, per qualche affermazione, per avere appunto delle risposte, per... Approfittano della pioggia per stare tranquilli e tormentarmi. E fanno delle domande tipo, ne vale la pena? Fanno delle domande del tipo, e allora, cosa facciamo? Oppure mi chiedono, ma non è ora di voltare pagina? Non è ora di andare avanti? Non è ora di ricominciare a camminare, correre? Per uscire da quella rotonda emozionale, rotonda di pensieri, rotonda di emozioni, che mi fa restare comunque nel mio posto, alla fine. Ed è difficile rispondere quando fuori piove, quando fuori piove a mezzanotte. Perché a volte è facile inventarsi scuse, a volte è facile dire, ma sì dai, tanto tra poco passa, domani è un altro giorno e succederà qualcosa. E diciamo che con il succederà qualcosa ho creato una carriera. Rimandando insomma, rimandando un po' di cose. Però quando fuori piove non... Tu vedi che succederà qualcosa non sta in piedi. Tu vedi che... Tutte le scuse che hai usato per rimandare delle decisioni, per rimandare delle scelte, per rimandare il domani, alla fine crollano. Crollano sotto i colpi, sotto i tichettii di queste gocce che amari. Non è neanche una pioggia incessante. È una pioggia proprio lenta però battente, lenta ma pesante, tipo... Che scandisce il tempo, lentamente. Fa così. E quindi quando fuori piove è più difficile... È più difficile far finta di niente. Questo è il fatto. È più difficile dire che anche se non va tutto bene, andrà meglio. È difficile ingannarsi. E anche il premere play sulle serie tv, per anestetizzare il cervello, accendere la tv, giocare con un gioco, cose del genere, per non pensare. Tutte queste cose... usate a mo' di scudo, quando fuori piove è mezzanotte, non funzionano. Sei inchiodato in un angolo della tua testa e con i pensieri tranquilli. Non ti danno fretta, però semplicemente non si spostano. Nelle altre notti li vai addosso e loro si spostano. Ma li fanno un po' di resistenza. Però in queste notti qua, con la pioggia incessante, con la pioggia che scorre, non riesci a spostarli. Pensieri stanno là, imparati davanti a te, e ti dicono o ci dà una risposta o non ci muoviamo. Sono quelle notti che spero personalmente passino in fretta e fino ad allora si combatte. Potrà anche farvi sorridere la cosa, perché usare il termine combattere... però ci sono teste come la mia, per esempio, che ti portano veramente in battaglia ogni singolo giorno della vita. E a volte, ripeto, sono battaglie all'acqua di rosa. E a volte invece, come questa notte, sono battaglie da affrontare. La vittoria non è contemplata. Confido in un pareggio, dai. O in una sconfitta di misura. Buonanotte.